Grazie a tutti Facciamo una di queste prima Togliamo qui La chat vocale Dobbiamo fare questi scontri avvicinati Pompa è Come si chiamavano? Jetpack? Una vita molto bella direi Qui i commenti dovrebbero andare tutti Provate a commentare per vedere se funziona tutto Eccoci qua Madonna che casino Devo mettere a posto l'audio comunque Bisogna mettere il surround Lo mettiamo subito Qua Prima partita di questa sessione quindi Sarà un po' Freddo Ci dobbiamo abituare un pochino Ma nulla che non si possa Colmare velocemente quindi Vediamo un po' dove si vogliono buttare i nostri Eroi di giornata Corso commercio Va bene Chi Niente Ci sarebbe garbat Ma invece no Qui sarebbe buono un tattico Penso Oh cazzo non ho messo il pesante Questo è un ottimo fucile Quanto cazzo l'aggasso bastardo scusate Quanto cazzo Madonna ragazzi che devasto che stiamo facendo Devono bloccarci Questa merda la buttiamo Cazzo Non sono ancora pronto per prendere Per fare un altro sconto Lui che riguarda la pompa Madonna No facciamo il devasto cazzo Cento uccisioni Devo giochiamolo bene Perché non voglio fare cazzate Voglio portare a casa questa partita Con tante uccisioni Vabbè Continuiamo Il pesante è una bomba Ragazzi Soprattutto quando non lo si usa da un po' Ti rendi conto di quanto era forte E di quanto forse manchi all'interno di questo gioco Perché effettivamente ci stava come uccide Non è mai stato niente Di troppo rotto Però aveva una tactic differente rispetto agli altri pompa Altra cosa che manca è il doppio pompa Diretta spero che sia andando bene Spero Non ne sono sicuro Penso che forse il volume del microfono sia troppo alto Non lo so Fatemi controllare Cazzo la zona Come non detto Non penso serve a usare il jetpack Cioè Forse ti fa andare un po' più veloce Porca madonna però Beh abbiamo Cioè abbiamo Cioè abbiamo I falò Quindi Cioè non noi personalmente Però so che davanti ci dovrebbero essere Non mi ricordo neanche molto bene però Non dovremmo perdere tanto Forse due bende Dura un sacco questo jetpack Ah il falò è proprio qua fuori Porca madonna però No non mi dare assolutamente delle bende Madonna Ah non mi ricordo dove stanno Questa è bella lontana Forse qua in questa zona non ci sono Comunque questa è bella lontana E niente qua ci moriamo Peccato è una bella partita Porca madonna Oh il cannone Qui c'è il cannone Ragazzi ci buttiamo di qua Forse è un po' lontano eh Però Meglio di niente Meno che non ci sia un quad là C'è un quad mi pare ci sia Porco dio stanno pure ammazzando di là E niente ciao Non possiamo No non c'è un quad lì madonna di merda Devo andare qua su Panda non possiamo aiutarti No non me lo vuole darle bende Sto cazzo di cannone Devevo spostarlo Possibilmente in fretta Sto parlando troppa vita Mi sono buttato di merda Dai vaffanculo Sono morto A meno che non ci sono delle bende qua Va mi ammazzo così Che palle Porco dio Vai affanculo Vai gioco di merda Porca madonna La zona è proprio opposta Non mi fa trovare una cura Dio cane Porco dio Sette uccisioni Fottetevi stronzi Gioco di merda Madonna Dai vaffanculo Fammi andare a casa Sette uccisioni